Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Questa puntata è dedicata ad una cantante degli anni 40, Paola Tani. Paola Tani, all'anagrafe Maria Iaconis, nasce a Salerno il 2 novembre del 1914. Inizia i primi passi cantando durante le serate in famiglia, quando in una di queste viene ascoltata ed apprezzata dal maestro Alfonso Avilia, che la spinge a studiare canto. Il poeta Edoardo Nicolardi la presenta all'editore Epifani, il quale la fa debuttare alla Piedigrotta nel 1940. Già nel 1941 firma un contratto con la casa discografica La Voce del Padrone e incide i primi 78 giri. Dopo il debutto alla Piedigrotta Epifani si esibisce con successo alle Piedigrotte La Canzonetta, Aprilia, Gesa e Ammario e a molti spettacoli teatrali di varietà. Partecipa ai concerti con il collega Gino Doro e con lo stesso, molto conosciuto oltreoceano, nel 1943 intraprende una fortunata tournée americana durante la quale è molto apprezzata. Nel 1945 si lega all'etichetta Phonotype di Napoli ed incide altri 78 giri. Inoltre inizia a cantare a Radio Napoli, cosa che farà per molti anni con le orchestre Anepeta, Colonnese e Campese. Inoltre terrà un concerto al Teatro San Carlo con Gennaro Pasquariello, Carlo Buti e Totò. La sua carriera è molto intensa. Lavora negli spettacoli di rivista con Ugo D'Alessio, Ferdinando Rubino e Alberto Amato. Continuano le partecipazioni alle Piedigrotte, come Bottega Ritmi e Melodie, la Canta Napoli e la Gennarelli. Le tournée americane diventano sempre più frequenti e lunghe, finché nel 1957 decide di stabilirsi a New York. Durante quegli anni continua la sua attività con grandi consensi. Negli anni '80, colta dalla nostalgia, fa ritorno a Napoli, dove muore il 5 marzo del 1992. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per conoscere ulteriori particolari su quest'artista, vi invito a leggere il libro Le dive del fonografo del 2021. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Ma potrà campare quietamente senza desiderare, nessuna manda potrà una cantare, tutti i momenti canzone in quantità, ma trovo quando non si potrà campare quietamente. Magari dice no tu c'è mio cuore, e potrementi faccio fare sfora, e fa dispietta a me, sto cuore dice a te, sei fatto con te penso da per loro.
lo sa capire, sola te fai vedere, come trascura, stai solo insieme a me, che ogni sospiro, e voglio bene a te, che non mi cura. Ma va sempre così, tutto una volta, tutta una buona vita mi perduta, dopo che voglio a me, che hai meritato a te, la che ti voglio troppo conosciuta. E molto mannati, che non ti voglio, con tutto che tu sei, non buona figlia, può vendere così, può portafoglia, ma non ti dico sì, mamma tua figlia, mi ha sentito mannati, che non ti voglio. Tu torna e dici, siente di che grata, che non ti voglio tutto per non stava, tu l'hai voluta a me, che vuoi che torna a te, a cupo cupo poco beve cupo. Tu l'hai voluta a me, che vuoi che torna a te, a cupo cupo poco beve cupo.